Noi chiediamo che il trattamento che il Ministero sta riservando alla zona rossa di Vo venga esteso a tutto il territorio veneto da un punto di vista finanziario e di incentivi. Di sicuro però non ci sono le stesse condizioni tra Vo, Euganeo e Treviso, perché il focolaio di Treviso è circoscritto all'interno della struttura ospedaliera. Zona rossa sì, ma solo sul fronte economico per eventuali aiuti straordinari alle imprese, come chiesto anche dal governatore Zaia nelle scorse ore. Questa è la sintesi del Conte Pensiero, che sottolinea come il focolaio vero e proprio resti il Cafoncello e non il centro città. Un dettaglio non da poco nei giorni dell'emergenza. Certo, in terra di Marca i casi conclamati sono circa un centinaio ed è sempre più difficile tracciarne una traiettoria. Gli stessi contagiati dalla geriatria di Treviso risiedono in tutta la provincia, alcuni peraltro non sono riconducibili al reparto trevigiano, come il caso isolato Orsago. Il coronavirus poi è entrato nelle case di riposo, ad esempio a Casale sul Sile. Inevitabile che la priorità resti sanitaria. Oggi è importante arginare il contagio di questo virus per evitare che la regione finisca in ginocchio, perché troppe persone ricorrono alle cure sanitarie. E poi appunto c'è l'economia contagiata dal coronavirus e in questo caso non c'è bisogno di alcun tampone per capirlo. Abbiamo già scritto una lettera al Ministero perché si faccia carico di questi costi che gravano sulle famiglie, che gravano sulle aziende e che gravano anche sulle amministrazioni comunali, per cercare di ristorare quello che oggi è un danno inestimabile.